Giorno Mancini, nel buio donna, stregone e mago come nei giochi di me bambino di notte, preparo a bolle con i ricordi di fogli strani abbandonati. Nel sole donna, sul filo un colpo di telefono, sul libro un velo di colori, al cuore un lancio, le bambole sul vetto, le foto alle pareti, i ciondoli non temono di stacchi, nel buio donna, sul labbro un colpo di rossetto, sul corpo un velo opaco, ai piedi un lancio, le bambole sul vetto, le foto alle pareti, i ciondoli non vedono di stacchi, uno scrigno per te, profumo intenso di malizia.